Il Colossale Elefanti di Moira Ciba, banana Context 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 Au, au Tau, tia, tia Tau, tia, tia Tau, tia, tia Context Ciao Tia, tia, tia Tau, tia Tia, tia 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 Tia, tia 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 via, stop, stop, sedere, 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 via, ad un cielo di Moira, tutti a sedere, bravissima Moira, queste sono le stesse le panni, siamo protagonisti di molti film con Moira, ci sentano dei vivi, desiderano molti applausi. Spettacolare, piramide, bravi, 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 una rammada per batti. Una rammada, una rammada, una rammada, stop, stop, whisky, ora Moira desidera che tu fai un inchino al pubblico, whisky, fai un bel inchino, cosa hai detto? Bambi Moira desidera un inchino ai signori, fai un bel inchino, mamma mia che figura mi fa fare, non fa l'inchino, whisky, fai l'inchino, eh? Che figura, non va a lavorare, qui, vai qui, vieni, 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 bravo, bravo, fai un bel inchino al pubblico italiano, via! Bravo! Ascoltiamoli un bacio! Oh sì! Via! Via! Grazie! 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 Grazie a me per i vostri manorosi applausi! Voyla! Voyla delle pante liste di parte dinamore, quale cosa non funziona, che succede? No, eh, anche tu è un bello valore. Oggi sciopero. Eh, Whisky, ti dà fastidio il cameraman? Cos'è che ti dà fastidio? Andiamo, su. No, no, Moira, è un grande artista, Whisky. Vuole un altro applauso. Così, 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 così. Ma che ci devo fare io? È un lavoro di bellula. Whisky ha un dolce preso di 36 miliardi. Ma guardi, capriciosi. E seppur così grande e così grosso, non è insensibili i complimenti di Moira. È un bel capriccioso, lui. Infatti, è il suo elefante preferito. Capriccioso. Fai down, Whisky down. Whisky sei più bello del mondo. Dopo tanto lavoro, un po' di riposo se lo merita. Sei più bello del mondo. Caricarci per un elefante è un vero problema. Bravo, Whisky, bravo. Bravissimo. No, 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 no. Qui, qui, non è finito. Non si vuole caricare. Ecco che arriva il rimedio. Avanti, avanti, più avanti. Allora. Buonanotte, Whisky. Bravo, bravo. Siva, siva lei. Siva lei. Siva avanti, siva. Genova, siva Genova. Siva Genova. Aus, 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 aus. Via. Finito. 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 Alzati. Alzati. Whisky hai finito? Hai finito? No, no, Moira, non così. È un elefante innamorato. Provi con una carezza. Forse lo convince a rialzarsi. Proviamo? Mamma mia, che ingrognone. Che ingrognone. Bellissimo quadro. Moira, belli elefanti. Grazie. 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 Grazie a tutti.